Una volta che la temperatura del barbecue si è stabilizzata a 110 gradi, possiamo posizionare il nostro pezzo di carne sopra la vaschetta preparata in precedenza. Prestiamo molta attenzione al passaggio del cavo della sonda nella feritoia del girarosto. Per portarlo in temperatura io ci ho messo circa 25 minuti e nel mio caso è stato sufficiente regolare il primo bruciatore a metà potenza. Il legno ha già cominciato ad emettere del fumo, ma in seguito aumenterà. Consiglio di non aprire più il coperchio nelle prime 2 ore, così da non creare shock termici alla carne. Raggiunti gli 80 gradi circa, il pezzo di carne farà molta più fatica a raggiungere la temperatura finale di cottura. L'evaporazione dei liquidi interni crea una sorta di effetto piattaforma e ne rallenta la cottura. Per questa ragione ora impacchettiamo la carne con dei fogli di alluminio. Questa operazione permetterà di raccogliere tutti i succhi della carne, non farla asciugare e velocizzare il passaggio dagli 80 ai 93 gradi. Avvolgiamo il nostro pezzo di carne con 4 foglie di alluminio che abbiamo già preparato sul cabaret. Facciamo attenzione ad avvolgere il cavo della sonda di temperatura in modo che rimanga libero e ben chiuso nel nostro pacchetto. Una volta terminato, riportiamo il pacchetto sul barbecue per continuare la cottura sino a circa 91-92 gradi. Raggiunta la temperatura di 91-92 gradi al cuore, togliamo la carne dal barbecue e liberiamola dai fogli di alluminio. Raccogliamo con cura e senza sprechi i succhi che si sono depositati all'interno. Ci serviranno dopo per condire la carne. Ora utilizzeremo la salsa agrodolce. La ricetta è disponibile nel mio canale YouTube o sul mio blog. Spennelliamo in modo molto abbondante ogni parte del pezzo di carne e una volta terminato riportiamola sul barbecue fino al raggiungimento dei 93 gradi al cuore. Durante questa ultima fase di cottura accendere anche il secondo bruciatore e portarlo insieme al primo al massimo. Ed ecco il nostro pulled pork, con la salsa agrodolce che si è cristallizzata nell'ultima fase di cottura. Ora non ci rimane che sfilacciarlo. Per questa operazione utilizziamo degli artigli fatti apposta per questo lavoro. In mancanza degli artigli si possono usare 2 forchette. O se non è troppo caldo, direttamente con le mani. A 93 gradi il collagine si è sciolto completamente, perciò la sfilacciatura è un'operazione molto semplice. Il pulled pork è pronto, consiglio di gustarlo in un buon panino con dell'insalata coleslaw. Vi ricordo di utilizzare i succhi che abbiamo ricavato dal pacchetto d'alluminio per condire la carne. Attenzione, nel caso la cottura fosse terminata troppo in anticipo, prima di sfilacciare possiamo rifare un pacchetto con un foglio di alluminio e metterlo nel forno a 75 gradi per tirarlo fuori quando i commensali sono seduti al tavolo. Buon appetito!